Salve a tutti ragazzi, sono le 2.21, sempre di notte, sempre qui a fare un video e vi parlerò delle prime impressioni di Black Ops 2 Allora, iniziamo con la modalità zombie o il cazzo di viaggio con quel pulmino del cazzo Iniziamo la prima partita, siamo in 3 contro l'orda di zombie Pum, muoiamo dopo 3 turni Dopo 3 fottuti turni, muoiamo Va bene, ok, benissimo Riproviamo Riproviamo Nel secondo turno mi sono dovuto come un cazzo di fucile a pompa Perché sennò è un gun, è un gun Andiamo, prendiamo sto cazzo di bus di merda Che è anche figo, perché sali sui bus, il bus parte E i zombie non entrando al bus Vabbè, tutto figo Quinto turno, muoiamo In 3 In 3, muoiamo al quinto turno Va benissimo Scusate, è un bel emozione Riproviamo di nuovo Uguale, saliamo sul bus Scendiamo, si fermano al primo posto Scendiamo C'è un po' di zombie Il tipo, mentre noi siamo dentro, c'è il zombie a suonare Ero il tipo, il robot E parte, diciamo Ma che cazzo NJ mi dice Guarda che il bus parte E mi sono fiondato dentro Lavoravo coglione Lavoravo coglione proprio Io sono partito da solo sul bus Porca madonna NJ e Claudio indietro È entrato pure alla cassa Io come un coglione nel bus È sceso È durato 5 secondi da solo Morto Allora È bello Perché è bello Ma cazzo Sei difficile Ma porca troia Ma non puoi fare un gioco così Vai a fanculo No ma è bello Però Non c'è un però Ci giocherò a bomba Voglio finire questa cazzo di Di viaggio Di merda 5 turni moriamo Non c'è storia Andrò a farsega a due mani Per buttare con la testa Anche per giocare Non so che cazzo devo fare Poi Ma bo E' già dovuto spegnere Io e Claudio cosa proviamo? All-line normale Ma bo Giochiamo all-line normale Server non disponibile Dove è cosa Porca troia Tipo Per dieci minuti Continua a provare Entra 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 Non trovo neanche più sui zombie Stanno giocando un miliardo di persone E poi entra Va bene Va bene Iniziamo Inizia la partita Tre passi esplodono Madio canno Una bomba Una min Respawn Uccido un tipo Festeggio Non so come mai Corro dietro uno Esplodo Un'altra mina Madonna Se mi fai incazzare La prima partita è andata così Un po' la minchia Ma è la seconda partita Sono arrivato Ben sì Primo della mia squadra Ho detto Ma c'è la squadra 17 uccisioni Wow Terza partita 16 uccisioni Secondo Minchia Minchia Però no Non c'è nessuno La cosa bella del gioco Io ne parlo male Ma mi sembra abbastanza carino Questo gioco Ma non ho ancora trovato Ho fatto Quattro partite in live Ma ancora non ho trovato Un capper Ehi Finalmente Neanche un capper Mi fai incazzare che Io sparo 50.000 colpi Al mio avversario Non lo ammazzo Mi ammazza prima lui E mi ha ammazzato la stessa arma Mi dà colpo A culo Eh Ma se no È figo Io che non sono un amante Di Call of Duty Mi sono divertito Mi hanno giocato un'oretta Un'oretta e mezza Mi sono anche divertito Poi ho fatto da solo Una partita a zombie Con due persone Che giocano sul screen Nella fattoria E non è stato male Siamo andati al nono turno E ci hanno fatto il culo proprio La campagna Non l'ho provata Perché vogliono finire quella di Battlefield Voglio Signare in chart God of War Porca tante Però la giocherò E ho visto la video recensione Che mi ha fatto a gran bene Sì Gran bene Finalmente un cazzo di code Con una Fottuta campagna Fatta bene Sperando che non mi incazzerò Perché sarà una merda Ma la dicono Che è figata Fio Bombo Queste sono le mie prime impressioni Speriamo che Non mi incazzerò Non mi incazzerò Quali sono le prime impressioni Di Code Black Ops 2 La Ecco Una becca È che la modalità zombie Ha Tre mappe Sta la fattoria La città E quelle mezzo Che non so che cazzo sia Che non ho guardato E solo nella città Per adesso Si può fare Il cazzo di viaggio Vabbè Un sacco di DLC Che non comprerò Vabbè Vabbè Ho prodotto Tutto il video Male di questo gioco Ma complessivamente È carino Perciò Comprato a 29 Come l'ho comprato io Noi Ci sta Comprato a 69 Mi fai incazzare Perché io volevo giocare online E i server sono pieni E vabbè Vaffanculo Uscito da un mese Non può Ci sono un miliardo di persone Che giovano Vaffanculo Fai più server Fai qualcosa Non me ne frega Pia se ne fa schifo Ma fai qualcosa Qualcosa Comunque Il gioca è bello A 29 euro Potete comprarlo Se no Vabbè Vaffanculo Aspettatevi Dei prezzi L'uno Non ho comprato Perché Costa 30 euro Vaffanculo Quando mi hanno detto Perciò Si guida Codo Siculo Prova Sicula